Se la politica è in affanno, se i politici continuano a perdere di credibilità, se gli stessi politici continuano a raccogliere più soldi che consensi, è facile capire di chi è la colpa. Se la delinquenza non si arresta, se sempre più donne rimangono vittime di delitti troppo facili da compiere, si può ben immaginare di chi è la colpa. Inutile pensare quali gravi congetture pregiudicano tali azioni. Basta tornare al mandante per capire l'origine del male. Il male si incarna nell'unico colpevole che paga e per fortuna sta pagando. Oggi i giovani sono precari, il mondo del lavoro non ha tempo per loro e sicuramente gran parte di questi problemi sono nati per sua causa. Viviamo un'epoca priva di valori e anche di moralità. Se non tutto può definirsi figlio del suo male, quello che lui subdolamente ha perpetrato in tutti noi. Persino la crisi in Ucraina è figlia sua. Ma, andando indietro nel tempo, ben mi ricordo che fu lui a lanciare la suppellettile del Duomo di Milano sul viso e sulle labbra dell'ex premier Silvio. Forse lui ha sparato veramente alle gambe del carabiniere all'insediamento del governo Letta. Lui ha sfiduciato Bersani e sempre lui ha spaccato il PDL. Pare, non è sicuro, che sia cresciuto a Pane ed Hitler, che sia stato ispirato dalle stragi di Stalin. Insomma, un delinquente che il mondo deve dimenticare, che deve sparire dalla faccia della terra. Non ha eguali, ha rovinato intere generazioni con illusioni sociali. Forse il buco dell'ozono e l'inquinamento atmosferico sono una sua creatura e una sua conseguenza. Persino nella terra dei fuochi potrebbe aver avuto un ruolo chiave. In poche parole, un delinquente con la D maiuscola che il mondo deve cancellare. Persino i più potenti boss della malavita lo temono. È la bestia nera di 'Ndrangheta, mafia, camorra, sacra corona unita e governo italiano. Napo nonno capo l'ha ripudiato. Tra i reati minori per i quali quasi mai nessuno viene condannato, una brutta storia di provincia fatta di pedinamenti, fotografie e ricatti. Tra un sottobosco fatto di cocainomani e bottane, ha avuto anche la mala parata di prendere di mira un ex giocatore della Juve. Insomma, stiamo parlando di un killer incallito, di uno di quei numeri uno che Gestapo, Stasi, FBI, CIA, Scotland Yard, Carabinieri a cavallo, 007, Uomo Ragno e persino NAS, RIS e CIS Viaggiare Informati stanno cercando le tracce. Sfuggito già alla giustizia italiana, una volta, è stato beccato in smart e solo per questo dovrebbe scontare 10 anni. Al corpo tatuato all'inverosimile, mutande firmate e non firmate, da facili donine frequentate. Un pericolo pubblico numero uno. Secondo forse, ma neppure tanto, ad Al Capone. Insomma, se la giustizia esiste, è giusto che le chiavi di Fabrizio Corona siano gettate per sempre, che l'omonima birra cambi nome e che la regina si tolga definitivamente il vessillo. Nulla dovrà essere più come prima. Corona, vergognati. Per causa tua, la giustizia italiana dovrà essere rivisitata. Un unico dubbio. Piazza Fontana, Italicus, strage della stazione di Bologna, Ustica e altri misteri ancora incompiuti. Siamo così sicuri che non vedono un suo coinvolgimento? Ma non siete stato voi che stringete tra le dita il rosario dei sondaggi sperando che vi rinfranchi. Non siete stato voi che risolvete il dramma dei disoccupati andando nei salotti a fare salti in banchi. Non siete stato voi. Non siete stato voi. Non siete stato voi. Stato voi. Non siete stato voi, uomini boia con la divisa che ammazzate di percosse i detenuti. Non siete stato voi, con gli anfibi sulle facce disarmate, presi a calci come sacchi di rifiuti. Non siete stato voi, che mandate i vostri figli al fronte come una carogna da una iena che la spolpa. Non siete stato voi, che rimboccate le bandiere sulle bare per addormentare ogni senso di colpa. Non siete stato voi, maledetti forcaioli impreparati, sempre in cerca di un nemico per la lotta. Non siete stato
stato voi che brucereste come streghe gli immigrati, salvo venerare quello nella grotta. Non siete stato voi col busto del duce sugli scrittori e la Costituzione sotto i piedi. Non siete stato